30 20 20 sinistra 6 per tornante destro leva 30 tornante sinistro leva 22 destra 4 gira chiude di sinistra 2 chiude e destra 6 30 tornante destro leva in sinistra 4 30 tornante sinistro leva 22 destra 4 più 30 miei alle panache sinistra 3 meno sì in sinistra 5 sfiora e ritarda destra 3 in attenzione sinistra 2 meno sfiora in destra 5 due tempi in sinistra 4 meno sfiora in destra 4 per sinistra 2 sì per destra 4 più in destra 3 più gira e apre 20 sinistra 2 sì in sinistra destra in sinistra 4 sfiora 30 tuoi destra 4 meno no 40 destra 5 in sinistra 5 sì su destra no 32 destra 6 in sinistra 5 sfiora 52 ritarda destra 4 meno stringe in sinistra 4 più pieni in destra 1 sale 30 destra 2 in sinistra 3 più 10 sinistra 6 50 sinistra 5 30 sinistra 4 in destra 4 meno sì 30 miei sinistra 4 meno gira corta in destra 6 in destra 5 sì 30 miei attenzione sinistra 3 corta in sinistra 4 subito tornante sinistro leva in destra 4 in destra 4 in sinistra 4 corta sfiora destra 5 sì 40 Rai ritarda molto tornante destro in sinistra 6 60 a Rai sinistra 6 tornante sinistro leva 30 tuoi destra 4 20 destra 3 meno corta vedo niente sinistra 3 sì in destra 2 in sinistra 4 sì e destra 4 in sinistra 3 meno sì destra 3 più gira 30 destra 4 e sinistra 5 sì 30 sinistra 6 destra 6 10 imposta tornante destro vai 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 non vedo niente in sinistra 6 in destra 5 ritarda sinistra 2 più 30 30 miei sinistra 2 meno in destra 5 20 sinistra 6 30 miei molta attenzione tornante sinistro leva buono 30 tuoi destra 3 in sinistra 4 per tornante destro poco leva in sinistra 6 in sinistra 6 40 tuoi destra 5 in sinistra 5 in destra 5 non vedo niente porca puttana non vedo niente 70 tuoi al muro bianco ritarda destra 3 più sì per sinistra 3 meno 30 tornante sinistro leva destra 6 10 tornante destro poco leva in sinistra 5 40 sinistra 5 10 tornante sinistro in destra 5 50 miei sinistra 5 in sinistra 4 pieni subito tornante destro leva sinistra 5 20 sinistra 5 in destra 5 50 destra 4 occhio binario per sinistra 3 porca puttana porca puttana porca puttana destra 20 destra 5 per sinistra 3 più 20 tornante sinistro leva tutta progressione 22 destra 4 meno in sinistra 6 in destra 5 in sinistra 6 lunga 40 sinistra 5 non vedo niente destra 6 su sinistra 20 destra 5 su sinistra 30 destra 6 in sinistra 5 chiude in destra 5 40 destri in sinistra 5 per tornante destro leva 40 miei alla casa sinistra 2 in destra 6 lunga lascia il muro bianco chiude 3 più sì 30 miei tornante sinistro leva 10 tornante destro leva 10 tornante sinistro leva progressione in sinistra 6 30 sinistra 5 10 destra 5 in sinistra 5 in destra 6 su sinistra in destra 6 in sinistra 5 in destra 5 30 vista traiettoria sinistra 5 tieni subito tornante destro leva in sinistra 5 lunga in destra 6 6 70 destra 6 tieni 10 tornante sinistro leva vai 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 va va vaffanculo porca puttana troia